Che sta a terra, sta male. Hanno chiamato già i soccorsi, attendiamo un attimo e poi riprendiamo. Va bene frati, già l'abbiamo fatto questo intervento, È arrivata l'ambulanza, non è voluto salire sopra. Cercate di calmarlo, mettetelo da una parte. Guarda, questo sta a terra, se è mezzo svenuto, non so, non lo so. Vabbè, allora chiama l'ambulanza, dai. Hanno chiamato i passanti, attendiamo un attimo. Bene. Guarda, sei. Colombo, avete ricevuto? Fermo, sto andando. Bene. Nessuno, la Marino 1 in zona, Marino ricevuto. Aurelio Montante, Aurelio?